Peccato però che lei non vi fa... Normalmente attirerai, ti solleverò dai dolori e dai tuoi sbalzi d'umore, dalle ossessioni delle tue manie, supererò le correnti gravitazionali, lo spazio e la luce per non farti invecchiare. E guarirai da tutte le malattie, perché sei un essere speciale, ed io avrò cura di te. Perdo i sensi lentamente tra le esalazioni in piazza Dante, fetido fetente. Sono fetida fetente, faccio schifo finalmente, ho una pelle puzzolente, come un uovo marcescente. Come sono si vedrà, se vedrò la terza età, la diossina crescerà, il mio corpo prima o poi si ammalerà. Ah, fetido fetente, come sono affascinante, faccio lotte per l'ambiente. Mi distingo tra la gente, tutto relativamente, differenzio inutilmente. Sono fetida fetente, faccio schifo finalmente, ho una pelle puzzolente, come un uovo marcescente. Come sono si vedrà, se ci arrivo a mezza età, la diossina crescerà. Il mio corpo prima o poi si ammalerà. Fetido fetente, come sono affascinante, faccio lotte per l'ambiente. Mi distingo tra la gente, tutto relativamente, differenzio inutilmente. Orribilante fetente. Fetido fetente. Mi ami. Ti amo. Ti fidi di me. Mi fido di te. Ti proteggerò dalle paure e delle ipocondrie, dai turbamenti che da oggi incontrerai per la tua via. Dalle ingiustizie e dagli inganni del tuo tempo, dai fallimenti che per tua natura normalmente attirerai. Ti solleverò dai dolori e dai tuoi sbalzi d'umore, dalle ossessioni delle tue manie. Supererò dai correnti gravitazionali, lo spazio e la luce per non farti invecchiare. E guarirai da tutte le malattie, perché sei un essere speciale ed io avrò cura di te.